Terra rossa, terra nera, tu vieni dal mare, dal verde riarso, dove sono parole antiche e fatiche sanguigne e gerani tra i sassi. Non sai quanto porti di mare parole e fatiche, tu ricca come un ricordo, come la brulla campagna, tu dura e dolcissima parola, antica per sangue raccolto negli occhi, giovane, come un frutto che è ricordo e stagione. Il tuo fiato riposa sotto il cielo d'agosto, le olive del tuo sguardo addolciscono il mare, e tu vivi, rivivi senza stupire, certa come la terra, buia come la terra, frantoio di stagioni e di sogni che alla luna si scopre antichissimo, come le mani di tua madre, la conca del braciere. Tu sei come una terra che nessuno ha mai detto, tu non attendi nulla, se non la parola che sgorgerà dal fondo, come un frutto tra i rami. C'è un vento che ti giunge, cose secche e rimorte ti ingombrano e vanno nel vento. Membra e parole antiche, tu tremi nell'estate. Anche tu sei collina e sentiero di sassi e gioco nei canneti e conosci la vigna che di notte tace. Tu non dici parole, sei una terra che tace e non è terra tua. C'è un silenzio che dura sulle piante e sui colli. Ci sono acque e campagne. Sei un chiuso silenzio che non cede. Sei labbra e occhi bui. Sei la vigna. È una terra che attende e non dice parola. Sono passati giorni sotto cieli ardenti. Tu hai giocato alle nubi. È una terra cattiva. La tua fronte lo sa. Anche questo è la vigna. Ritroverai le nubi e il canneto e le voci come un'ombra di luna. Ritroverai parole oltre la vita breve e notturna dei giochi, oltre l'infanzia accesa. Sarà dolce tacere. Sei la terra e la vigna. Un acceso silenzio brucerà la campagna come i falò la sera. Hai viso di pietra scolpita, sangue di terra dura. Sei venuta dal mare. Tutto accogli e scruti e respingi da te come il mare. Nel cuore hai silenzio. Hai parole inghiottite. Sei buia. Per te l'alba è silenzio. E sei come le voci della terra, l'urto della secchia nel pozzo, la canzone del fuoco, il tonfo di una mela, le parole rassegnate e cupe sulle soglie, il grido del bimbo, le cose che non passano mai. Tu non muti, sei buia, sei la cantina chiusa dal battuto di terra dove è entrato una volta che era scalzo il bambino e ci ripensa sempre. Sei la camera buia cui si ripensa sempre come al cortile antico dove s'apriva l'alba. Tu non sai le colline dove si è sparso il sangue. Tutti quanti fuggimmo, tutti quanti gettammo l'arma e il nome. Una donna ci guardava fuggire. Uno solo di noi si fermò a pugno chiuso, vide il cielo vuoto, chinò il capo e morì sotto il muro, tacendo. Ora è un cencio di sangue e il suo nome. Una donna ci aspetta alle colline.
di salmastro e di terra il tuo sguardo. Un giorno hai stillato di mare. Ci sono state piante al tuo fianco, calde, sanno ancora di te. L'agave e l'oleandro, tutto chiudi negli occhi. Di salmastro e di terra hai le vene, il fiato, bava di vento caldo, ombre di solleone, tutto chiudi in te. Sei la voce roca della campagna, il grido della quaglia nascosta, il tepore del sasso. La campagna è fatica, la campagna è dolore. Con la notte il gesto del contadino tace. Sei la grande fatica e la notte che sazia. Come la roccia e l'erba, come terra, sei chiusa, ti sbatti come il mare. La parola non c'è che ti può possedere o fermare. Cogli come la terra gli urti e ne fai vita, fiato che carezza, silenzio. Sei riarsa come il mare, come un frutto di scoglio, e non dici parole, e nessuno ti parla. Sempre vieni dal mare, ne hai la voce roca, sempre hai occhi segreti d'acqua viva tra i rovi e fronte bassa come il cielo basso di nubi. Ogni volta rivivi come una cosa antica e selvaggia che il cuore già sapeva e si serra. Ogni volta è uno strappo, ogni volta è la morte. Noi sempre combattemmo. Chi si risolve all'urto ha gustato la morte e la porta nel sangue. Come buoni nemici che non si odiano più, noi abbiamo una stessa voce, una stessa pena e viviamo affrontati sotto povero cielo. Tra noi non insidie, non inutili cose. Combatteremo sempre. Combatteremo ancora, combatteremo sempre. Perché cerchiamo il sonno della morte affiancati e abbiamo voce roca, fronte bassa e selvaggia e un identico cielo. Fummo fatti per questo. Se tu, o Dio, cede all'urto, segue una notte lunga che non è pace o tregua e non è morte vera. Tu non sei più. Le braccia si dibattono invano. Finché ci trema il cuore, hanno detto un tuo nome, ricomincia la morte. Cosa ignota e selvaggia, sei rinata dal mare. E allora noi vili chiamavamo la sera bisbigliante, le case, i sentieri sul fiume, le luci rosse e sporche di quei luoghi, il dolore addolcito e taciuto, noi strappammo le mani dalla viva catena e tacemmo, ma il cuore ci sussultò di sangue e non fu più dolcezza, non fu più abbandonarsi al sentiero sul fiume, non più servi, sapemmo di essere soli e vivi. Sei la terra e la morte, la tua stagione è il buio e il silenzio, non vive cosa che più di te sia remota dall'alba. Quando sembri desta, sei soltanto dolore. L'hai negli occhi e nel sangue, ma tu non senti. Vivi come vive una pietra, come la terra dura. E ti vestono sogni movimentati, singulti che tu ignori. Il dolore, come l'acqua di un lago, trepida e ti circonda. Sono cerchi sull'acqua. Tu li lasci svanire. Sei la terra e la morte. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. Lo spiraglio dell'alba respira con la tua bocca in fondo alle vie vuote. La luce grigia ai tuoi occhi, dolci gocce dell'alba sulle colline scure. Il tuo passo e il tuo fiato come il vento dell'alba sommergono le case.
La città brividisce, odorano le pietre. Sai la vita, il risveglio. Stella sperduta nella luce dell'alba, cigolio della brezza, tepore, respiro. È finita la notte. Sei la luce e il mattino. Hai un sangue, un respiro. Sei fatta di carne, di capelli, di sguardi anche tu. Terra e piante, cielo di marzo, luce, vibrano e ti somigliano. Il tuo riso e il tuo passo come acque che sussultano. La tua ruga fra gli occhi come nubi raccolte. Il tuo tenero corpo una zolla nel sole. Hai un sangue, un respiro. Vivi su questa terra. Ne conosci i sapori, le stagioni, i risvegli. Hai giocato nel sole. Hai parlato con noi. Acqua chiara, virgulto primaverile, terra germogliante, silenzio. Tu hai giocato bambina sotto un cielo diverso. E ne hai negli occhi il silenzio, una nube che sgorga come una polla dal fondo. Ora ridi e sussulti sopra questo silenzio, dolce frutto che vivi sotto il cielo chiaro, che respiri e vivi questa nostra stagione nel tuo chiuso silenzio e la tua forza. Come erba viva nell'aria rabbrividisci e ridi, ma tu... Tu sei terra, sei radice feroce, sei la terra che aspetta. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. Questa morte che ci accompagna dal mattino alla sera, insonne, sorda, come un vecchio rimorso o un vizio assurdo. I tuoi occhi saranno una vana parola, un grido taciuto, un silenzio. Così li vedi ogni mattina, quando su te sola ti pieghi nello specchio. Oh cara speranza, quel giorno sapremo anche noi che sei la vita e sei il nulla. Per tutti la morte ha uno sguardo. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. Sarà come smettere un vizio, come vedere nello specchio riemergere un viso morto, come ascoltare un labbro chiuso. Scenderemo nel gorgo, muti. L'uomo solo ascolta la voce calma con lo sguardo socchiuso, quasi un respiro gli alitasse sul volto. Un respiro amico che risale incredibile dal tempo andato. L'uomo solo ascolta la voce antica che i suoi padri, nei tempi, hanno udita chiara e raccolta. Una voce che come il verde degli stagni e dei colli incupisce la sera. L'uomo solo conosce una voce d'ombra, carezzante, che sgorga nei toni calmi di una polla segreta. La beve intento, occhi chiusi, e non pare che l'abbia accanto. È la voce che un giorno ha fermato il padre di suo padre, e ciascuno del sangue morto. Una voce di donna che suona segreta sulla soglia di casa, al cadere del buio. Sei la vita e la morte. Sei venuta di marzo sulla terra nuda. Il tuo brivido dura, sangue di primavera, anemone o nube, il tuo passo leggero ha violato la terra. Ricomincia il dolore, il tuo passo leggero ha aperto il dolore. Era fredda la terra, sotto povero cielo, era immobile e chiusa in un torpido sogno, come chi più non soffre. Anche il gelo era dolce dentro il cuore profondo. Tra la vita e la morte, la speranza taceva. Ora ha una voce e un sangue ogni cosa che vive. Ora la terra e il cielo sono un brivido forte.
La speranza li torce, li sconvolge il mattino, li sommerge il tuo passo, il tuo fiato d'aurora. Sangue di primavera, tutta la terra trema di un antico tremore. Hai riaperto il dolore. Sai la vita e la morte. Sopra la terra nuda sei passata leggera come una rondine o nube. E il torrente del cuore si è ridestato e irrompe e si specchia nel cielo e rispecchia le cose. E le cose nel cielo e nel cuore soffrono e si comporcono nell'attesa di te. È il mattino, è l'aurora. Sangue di primavera. Tu hai violato la terra. La speranza si torce e ti attende, ti chiama. Sei la vita e la morte. Il tuo passo è leggero. Sarà un cielo chiaro. S'apriranno le strade sui colli di pini e di pietra. Il tumulto delle strade non muterà quell'aria ferma. I fiori spruzzati di colori alle fontane occhieggeranno come donne divertite. Le scale, le terrazze, le rondini canteranno nel sole. S'aprirà quella strada, le pietre canteranno, il cuore batterà sussultando come l'acqua nelle fontane. Sarà questa la voce che salirà le tue scale. Le finestre sapranno l'odore della pietra e dell'aria mattutina. S'aprirà una porta, il tumulto delle strade sarà il tumulto del cuore nella luce smarrita. Sarai tu, ferma e chiara. I mattini passano chiari e deserti. Così i tuoi occhi s'aprivano un tempo. Il mattino trascorreva lento, era un gorgo d'immobile luce. Taceva, tu viva tacevi. Le cose vivevano sotto i tuoi occhi, non pena, non febbre, non ombra, come un mare, al mattino, chiaro. Dove sei tu, luce? È il mattino. Tu eri la vita e le cose, in te, desti, respiravano sotto il cielo che ancora è noi. Non pena, non febbre allora, non quest'ombra greve del giorno affollato e diverso. Oh luce, chiarezza lontana, respiro affannoso, rivolgi gli occhi immobili e chiari su noi. È buio il mattino che passa senza la luce dei tuoi occhi. Anche la notte ti somiglia, la notte remota che piange muta dentro il cuore profondo e le stelle passano stanche. Una guancia tocca una guancia, è un brivido freddo, qualcosa si dibatte e ti implora, solo, sperduto in te, nella tua febbre. La notte soffre e anela l'alba. Povero cuore che sussulti. Ho viso chiuso, buia angoscia, febbre che rattristi le stelle. C'è chi come te attende l'alba scrutando il tuo viso in silenzio. Sei distesa sotto la notte come un chiuso orizzonte morto. Povero cuore che sussulti, un giorno lontano eri l'alba. Ancora cadrà la pioggia sui tuoi dolci selciati, una pioggia leggera come un alito o un passo. Ancora la brezza e l'alba fioriranno leggere come sotto il tuo passo, quando tu rientrerai. Tra fiori ed avanzali i gatti lo sapranno. Ci saranno altri giorni, ci saranno altre voci. Sorriderai da sola, i gatti lo sapranno. Udrai parole antiche, parole stanche e vane come i costumi smessi delle feste di ieri. Farai gesti anche tu. Risponderai parole. Viso di primavera, farai gesti anche tu. I gatti lo sapranno,
viso di primavera, e la pioggia leggera, l'alba color giacinto, che dilaniano il cuore di chi più non ti spera. Sono il triste sorriso che sorridi da sola. Ci saranno altri giorni, altre voci e risvegli. Soffriremo nell'alba, viso di primavera.